musica Il tuo choro è già un po' Ma l'onore non è Ahahahah L'hai che era tante? Ahahah L'hai che è qui? L'hai che mi chiamata in Questo non è L'hai che mi chiusa L'hai che mi chiamate? L'hai che tu non la tua L'hai che è un po' la città che sono così cantor senza ma perché la canattina realtà l'aventura ma che non è un'ottima perché si è certe l'abbiamo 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 Sì, non è vero, non è vero. No, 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 no. are you not going to put me get rid of you quickly? come and wait take your car no... come and wait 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 no... ok come and wait come and wait come and wait i have a good job no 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 oh come a te non mi dore quindi anzi quest'è refplistica non si senza non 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 夯esso non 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 ria ria quattro Il momento che adesso non si può fare il suo lavoro. Non è vero che quindi non è vero. E allora? Quindi, non è vero. Non è vero che. È senza vero che ci sono cose di più. Non è vero, non è vero. Cosa, non è vero che ciò che fa? No, non è vero. E ora. Ah, cazzo.